bugia del cazzo piccolo. Scusate la parolaccia. Molto spesso la potenza sessuale di un maschio adulto di razza umana, intesa come capacità di soddisfare la donna con la quale si accoppia, viene erroneamente associata alla lunghezza del cazzo di cui dispone. Cioè, pesante oggi, in realtà le doti che sono necessarie al soddisfacimento sessuale della donna sono ovviamente alla misura al di là del minimo, che sarebbero 10, 12, 9 centimetri. Sono, cioè, ci vuole questo, ma ci vuole la pazienza, l'intelligenza, la sensibilità e l'autocontrollo, cioè, per ergersi, cioè, ergersi, diventare duro. Il cazzo ha bisogno di una notevole quantità di sangue, che ovviamente più è grosso più sangue serve, è direttamente proporzionale, si deve provocare e mantenere un certo tipo di erezione. Più sono grandi le dimensioni del cazzo, più sangue serve, però più sangue serve al cazzo, meno ne arriva al cervello. Allora noi possiamo discutere finché vogliamo, ma sensibilità, pazienza, intelligenza e autocontrollo sono doti che hanno sede nel cervello. Meno il cervello è irrorato di sangue, meno saranno sviluppate queste doti. In conseguenza, cioè, vogliamo dire una cosa adesso, la conclusione è questa: più uno sarà piccolo, meno sangue ad opera, meno sangue manca al cervello, più ce la fa. È ovviamente una posizione opinabilissima. È che uno se ne inventa tutte per consolarsi. Cioè, no, un attimo, non ho parlato di autobiografia. Cioè. Però voglio dire, cioè, non è detto che chi ce l'ha piccolo, secondo me è anche meglio. Vorrei un referendum. Cosa gli chiedo? Domanda un po', cosa ne penso? Cosa ne pensate? Ho torto? A tutta la mano, se ho ragione. Ho torto, secco. Ascolta, c'è uno mica a fare i monologhi per avere sempre ragione. Cioè, l'avere torto è bello, cazzo. Io in una discussione mi piace da matti per essere quello che ha la parte del torto. Se tu hai ragione, è come se avessi la mamma dietro che ti protegge, cazzo. Cioè, poi tu devi parlare se hai ragione. Ti hai torto, prova. Cioè, devi impegnare di più. Come davvero piccolo. Però non è detto che sia il mio caso, cioè, è un niente di autobiografico. Sappiamo. Adesso, non fate gli stronzi tanto, cioè, perché... Adesso, Oscar. Sì. È tempo di... È tempo di chi? L'estate? Il gruppo dice che l'estate sta finendo. Esatto. L'estate non finisce mai. Per i nuovi tori. Siamo stati in calore. Ha preso la mano una maniera. Sulla porta è pieno di sedere.
l'estate pianti senza ragione. L'estate è sopra che mi conviene. L'estate svelati i soldi e apparate. L'estate regole su carote. L'estate cuori pieni di ferite. L'estate sopra sei sconosciute. Limpido, a volte perso, sempre così uguale, sempre così verso. Estate, cielo limpido, cielo scuro. Estate, cielo unto. Cielo durissimo, oh oh, cielo malvagio, cielo satanico, oh oh, cielo scuro, cielo vulcanico, oh oh, cielo nuvoso, cielo senza vita. Thank you.